Per ogni italiano che fa la carbonara con la pancetta, ne troverete un altro che mette il guanciale. Adesso è perfetto. E per ogni salsiccia rosolata, verrà grigliata una salamella. Carne? Rossa, bianca, ben cotta, al sangue, trita, tagliata con osso, sentosso, impanato. I gusti sono gusti, ma quando aggiungi un sapore unico, mangiare insieme diventa speciale. Coca-Cola, il gusto che ci unisce. Grazie a tutti.